pronti? su via spegni grazie a te, tanti auguri a te, tanti auguri a Giulia, tanti auguri a te bravi bravi ti che笑i ? si realzi basta, abbiamo finito auguri a auguri fatecci auguri sciri , sce 00 giggio.... a me quanti baci tanto amore vuoi fare gli auguri? vabbè tanti baci Basta, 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 basta Un compleanno con tutti questi pianti Io non ne ho mai viste Guarda che stai registrando Si, ho capito che stai registrando Un compleanno con tutti questi pianti Perché è una brava ragazza Perché è una brava ragazza Perché è una brava ragazza E' un copo Taglia la torta Dai Dacci un copo Dai, taglia Dacci un copo Ma se è finta E' finta questa torta Ma che è finta? Ma che sei rosato? E' finta Non la puoi fare